Una collaborazione istituzionale che, sorretta da un importante accordo culturale, porta alla promozione e allo sviluppo del territorio padovano, veneto e italiano con la provincia cinese dello Shaanxi è stata sottoscritta in provincia a Padova. Accogliamo la vice governatrice e la delegazione della regione dello Shaanxi, una importantissima regione nel cuore della Cina, con il quale appunto intendiamo coltivare e aprire appunto delle importanti opportunità di scambio per le nostre aziende, di nuovi mercati per le aziende italiane in Cina e delle opportunità appunto di interscambio anche grazie appunto a una piattaforma informatica che verrà presentata proprio qui a Palazzo Santo Stefano. Quindi un impegno istituzionale che continua, quello della nostra amministrazione provinciale. A fare da collante una collaborazione che parte da due capolavori. Noi abbiamo la diplomazia della cultura che per i cinesi è molto importante. Ricordo che c'è qualcosa che unisce Italia e Cina, siamo i due paesi al mondo con il maggior numero di siti UNESCO. Noi siamo primi, la Cina è seconda e non è un caso che questo accordo di collaborazione poggi proprio sulla necessità di un interscambio tra le due realtà, la realtà cinese e la realtà italiana, sulla cappella degli Scrovegni e sulla tomba di Zhangxian, che è un sito UNESCO a Handong. Come dire, è importante tessere una relazione che veda al centro le politiche della cultura che gettano ponti tra realtà diverse, complesse e plurali. Un legame che si punta a rafforzare dopo l'interruzione dovuta alla pandemia da Covid. Noi siamo un'associazione culturale, il Filo di Seta, perché operiamo da tanti anni nel territorio padovano con Comune di Padova, anche con la provincia, anche con la regione. Quindi noi cerchiamo di sviluppare ancora più opportunità per entrambi i parti, okay? Nel senso perché dopo il Covid stiamo riprendendo le collaborazioni